non une plaisanterie. Bon, il dit, comment il appelle un monde qui cause 3 langues? Un trilingue. Comment il appelle un monde qui cause 2 langues? Un bilingue. Comment il appelle un monde qui cause rien qu'une langue? Un français. Allora, come ti chiami? Bastiano. E cosa impara a scuola? À scrire, à parler corse, o francese e l'inglese. E o corso parli in casa, in di noi o solamente a scuola? In casa o solamente a scuola. E ti pare assai importante di parlare corsa? Yeah. E per chi? Puoi spiegare bene? No. Quando anzi o tempo di a scuola soprana, mischina con la sorti di a parola casana, o godiccia di no per un dito un verso, un gigante uno strali poteva essere perso. Funi pochi maestri a trovare virtù, questa parola nata dall'ambia tu partu, questa parola sparta in gira un pani, chi faccia un mondo in una voce compagni. L'anno 23 costituo mai, chi fece di una vora lingua di a scuola, d'una veglia d'un canto, un quaderno d'amanto. Da proibia lingua fu inventato segno, da tua qui di chi usavano l'indegno, parla di asoianti a recreazioni, fu prezzo a paga o patto a lezioni. On n'avait pas le droit de parler corse. C'est interdit. Alors, si on parlait, on avait une petite tablette, un petit morceau de bois comme ça. Et c'était celle qui parlait corse, on lui donnait la tablette. Elle avait la tablette le samedi. Il fallait faire le ménage de la salle de classe. Et puis, la provision de bois. Enlever les cendres, enfin, ce qu'on fait généralement. Alors, la tante tenait pas à avoir la tablette pour avoir le boulot le samedi. Mais on n'avait pas le droit de parler, pas un mot de Corse. La France, elle a été une marâtre pour la Corse. Parce que, pourquoi nous interdire de parler notre langue ? En septembre 2013, notre Parlement a adopté, quasiment à l'unanimité, un rapport dont j'étais l'auteur sur les langues menacées de disparition au sein de l'Union européenne. En votant ce rapport, le Parlement s'adressait à la Commission, qui n'a rien fait depuis ou si peu, à tel point que le multilinguisme ne figure plus dans aucune des lettres de mission des futurs commissaires européens. Le Parlement s'adressait aussi aux États membres pour qu'ils favorisent l'essor de ces langues. Or, en France, 6 ans après, la Charte européenne des langues régionales et minoritaires n'est toujours pas ratifiée. Pire, le ministre de l'Éducation en poste depuis l'élection de M. Macron, M. Jean-Michel Blanquer, a engagé une politique ouvertement linguicide à l'égard de nos langues. Il est arrivé à l'Union européenne d'intervenir en faveur du respect des droits de l'homme face aux manquements de certains États membres. Le respect du patrimoine européen que constituent nos langues et nos cultures est demandé par notre Parlement et par les traités européens. Je demande donc que soit officiellement rappelée à l'État français
la position du Parlement adoptée par plus de 90% des députés en septembre 2013 et j'attends de la Commission qu'elle fasse le nécessaire pour que ce patrimoine européen ne soit plus menacé de disparition. Sono bello contento di finire questa campagna qui in Bastiglia con tutto questo mondo qui e mi fa una riunione corta, forte, una riunione come avevo le Gilles. Dunque, se ha dei pronti, ce la vuole, fa presto e fa bene. On sait que la langue corse aujourd'hui est une langue menacée de disparition et c'était un rapport sur les langues menacées de disparition que j'avais fait au Parlement européen quand j'étais élu dans une précédente mandature. Et ce rapport a été voté en 2013. Il y avait 700 députés européens présents. Il y en a 650 qui ont voté pour, il y en a 25 qui sont abstenus, il y en a 25 qui ont voté contre. Et ceux qui ont voté contre, pour l'essentiel, c'est des Français. Et c'est des Français, toutes tendances confondues. Il y avait Madame Le Pen et son père, il y avait Brice Hortefeux, il y avait Jean-Luc Mélenchon. Donc c'est un fait culturel. C'est-à-dire que les hommes politiques français, quand on les met en situation de se prononcer en Europe pour la protection des langues régionales, ils votent contre, parce qu'ils sont contre la langue corse, ils sont contre la langue bretonne, ils sont contre la langue alsacienne, et ils sont isolés. C'est-à-dire qu'ils apparaissent aux yeux de l'Europe entière comme vraiment totalement rétrogrades et totalement imperméables aux considérations sur la diversité de l'Europe, d'abord, qui est sa devise, mais aussi aux considérations sur la valeur patrimoniale que représente une langue, parce que la langue corse, c'est le patrimoine de l'Europe, c'est pas le patrimoine de la France. En ce moment s'ouvre un grand débat sur la question de l'immersion. Le ministre Blanquer a été au Parlement expliquer qu'il est contre l'immersion. Quand on va en Europe, on voit la démonstration faite par les Gallois, par les Basques, par les Catalans, par tous ceux qui ont défendu et sorti de la menace de disparition une langue européenne qui était la leur. Chez eux, on voit tous que l'immersion, c'est le moyen numéro 1. Et que donc, quand on vous dit on ne veut pas de l'immersion, on vous dit en fait on ne veut pas de la langue corse. Candoedd, Steph. Croes diosi, dechrau. Top chwith. 35 Perygyn. Perygyn, tros. Pedwar. Yn i gallu symleiddio. Saith. Liosi pedwar. Saith liosi pedwar, good boy. Yw? 28. Pwy sy'n gallu dweud wrthai beth yw ystyr y gair arbennig yna ar y teitl? A beth yn union yw photosynthesis? Ie. Ffordd i planhigion wneud bwyd. Da iawn yma chi, ffordd i blanhigion i wneud fwyd. Neb i edrych ar yr haul o gwbl ac os wneud llawer i fwyd. Ysgol Gyfun Gymraeg yw Ysgol Gyfun Cwm Cymru ac mae'n darparu addysg cyfrwng Cymraeg ar gyfer disgyblion rhwng 11 mlwydd oed a 19 mlwydd oed. Ac mae'r ysgol yn un ysgol ar gyfer yr ardal hon ac mae yna rhyw 11 o ysgolion tebyg i hon yn Ne Cymru. Ac mae yna rhywbeth fel dros 2,000 o blant yn cael ei dysgu yn gyfan gwbl trwy gyfrwng Gymraeg. Ac mae'r ysgol wedi tyfu yn ystod yr 20 mlynedd diwetha a fydd yn tyfu eto. A hynny'n bennaf oherwydd bod rhieni yn dymuno gweld eu plant nhw yn cael ei dysgu trwy gyfrwng Gymraeg bod nhw eu hunain ddim yn dod. Un o'r rhesymau pam mae'r rhieni'n awyddus iawn i weld eu plant yn cael ei dysgu yn yr ysgol hon yw achos bod y plant yn llwyddo'n academaidd. Ac i ni'n credu yn yr ysgol, mae'r prif reswm pam nhw'n llwyddo'n academaidd yw achos bod nhw'n gorfod delio â dwy iaith. A herwydd bod nhw'n delio dwy iaith, mae hynny yn ymestyn i gallu ymynyddol nhw. A mae hynny'n i dro yn cyfoethogi i meddyliau nhw ac yn cyfoethogi i holl bersonoliaeth nhw. Ac o ganlyniad felly, mae'r plant yn llwyddo i raddau helaeth, dwi'n meddwl, o ganlyniad i'r ddwy iaith sydd gyda ni.
Jean-Michel Blanquer a eu l'air de dire, je relève ses propos parce que ça m'a un peu choqué, que les écoles immersives étaient inefficaces. Qu'est-ce que vous en pensez ? Je crois surtout qu'une expérimentation par principe, elle n'a de sens que si elle est évaluée. Et qu'à ce jour, nous ne pouvons pas tirer un bilan significatif de cette expérimentation, puisque cette expérimentation a été lancée à la rentrée dernière. En revanche, ce à quoi nous veillons dans l'Académie de Corse, c'est qu'il y ait des évaluations trimestrielles des élèves, des évaluations à la fois en langue française, mais aussi en langue corse. Et aujourd'hui, il est difficile justement de pouvoir prétendre que l'immersion garantirait à la fois cette compétence active en langue corse et en plus ces compétences nécessaires en langue française, puisqu'une fois encore, nous n'avons que le recul d'une année. C'est la raison pour laquelle cette expérimentation va être conduite pendant 3 ans et que nous procédons à des évaluations très régulières pour suivre de manière très précise les progrès de ces enfants. Giocaccio della ronda. E tirate appena. Giremo. Si cambia di senso. Piano. Ora chi si passa? Ci vemo? Mangiare da quale? Da Valena. Dunque, tout le monde doit pousser à quoi là et chez toi il trouvera des aiguilles. 1, 2, 3 e 4. Io mi chiamo Serena Guaidela, vengo di Ostia e sono insegnante guida da 4 anni in Ponte Nuovo e stanno per la prima volta a classe moderna di immersione a 80% a poco preso in lingua corsa per 20% di lingua francese. Dunque, in immersione abbiamo 3 livelli, i giughi, i mezzani e i maillot, i più grandi, e dopo a USP ribiano una scuola bislingua normale, come abbiamo da voi parecchi anni ora. Chi giorno siamo oggi? Vincent, a te. Joy, è finito. È finito. Oggi siamo bene. Perfetto. Quanto? 24 di aprile. Di maggio. Di maggio. Ti ringrazio. Bravo. E domenica di festa di mamma. Abbiamo provato questa immersione qui perché ci siamo accorti che a venerdì a scuola primaria, in CM2, i didelli non erano mica 8 lingue equilibrati. Baladi che capiscono proprio o scrivono, leggono, ma non parlano mica troppo. E la lingua è qui per parlarla, e se i didelli non parlano mica, di che c'è qualcosa a aggiustare. Se tu vuoi rivali stessa, che è via? Rosso, verde, rosso, bianco. Dunque, abbiamo provato questa sperimentazione qui per provare di parlare di più in dei 3 livelli di rurale, dunque i giughi, i mezzani e i maillot. Vogliamo che quando si didelli qui giungono in CP hanno la facoltà di parlare più facile che prima quando non erano che in bislingua. Quanto colori differenti c'è? Dunque proviamo di fare più ore di corse qui a scuola. Quanto colori abbiamo? 3? Non ce n'è che 3 colori? Giusto appunto per fare che i didelli sentiano appena di più parlare a corso. E ma lavori appena? Yeah! Mi fai difficile. Mica difficile.
Noi impariamo due lingue e ci aiutiamo di due lingue per imparare una e l'altra. Si parla corso e io parlo quasi che il corso, a poco preso, dunque è più naturale per lei di rispondermi in corso e di parlarmi in corso quando gli giungono qui in classe, è più naturale di parlare in corso con me che fuori con i parenti o con gli amici, perché fuori di un ambito in due sentono più il francese che qui in due li sentono più il corso. A casa di lento. D'accordo, sì, campi lento. E i tuoi parenti parlano in corso? Appena. In casa ti parlano in corso o mica? Appena? Appena, mais peu possible. E allora, sei contento di imparare il corso o mica? Mais moi, ce que je préfère, ce sont les vacances. Hein. Les vacances, ça me plaît. Hein. Parli corsi con i tuoi amici? Oh non, on parle jamais corso. Jamais. I parenti sono stati da consenso subito con noi, erano proprio contenti. I corsi come i parenti che vengono dal continente erano contenti anche lì e oggi è come incontrare tutti insieme per parlare corso e che per chi di te siano bislingui. E come si dice che Negro. Dopo qualche mese di immersione abbiamo rimarcato che i zideli staccano proprio a due lingue, vale a dire che o mi rispondono tutto in francese o mi rispondono tutto in corso. Non facciamo mica in della stessa frase un cambiamento di lingua che non si passa quasi mai, giusto quando di beraghi di orte gli mancano una parola o una congiugazione in corso e qui dunque rimangono a ugo dice che lo conoscono dunque di francese ma così no a frase sarà sana o in corso o in francese. A te Lorenzo, verde, turchino, bianco. Allez, venni qui, per Giovanna Giava. Verde e giallo. E verde e giallo. Allez, accanto a Lorenzo. Alors, c'est d'or. L'idée de l'immersion, c'est qu'on parle qu'une seule langue. Ben, le truc, c'est que nous, on n'a pas le droit de parler qu'une seule langue. On n'a pas eu l'accord de 100%. Hein. L'enseignement immersif est un enseignement exclusivement en langue étrangère ou régionale. Contrairement à l'enseignement bilingue que nous voulons promouvoir. Cet enseignement immersif est possible, bien sûr, dans des écoles privées, comme les écoles d'Iwan, par exemple, mais pas dans les écoles publiques, car on ne peut pas raisonnablement l'imposer aux parents. C'est pourquoi le Conseil constitutionnel a jugé qu'un enseignement immersif à l'école publique est inconstitutionnel. Se non c'è più lingua, non c'è più popolo. La lingua fa parte di noi, di ciò che noi siamo individualmente e collettivamente, e di a tempo una lei con il nostro passato, con le generazioni che se ne sono andate, una lei con la nostra terra, una maniera di pensare il mondo e di noi questa lingua un attrezzo maggiore per costruire la società corsa d'oggi e di domani in una logica di coesione sociale, di integrazione per quelli che giungono qui e che vogliono diventare corsi a uso giro e di non una logica d'apertura nell'Europa, nel mondo e particolarmente nel Mediterraneo. Chi è contro? Siamo i pochi darnesi, come vediamo per fare questi darnesi, giocano veramente a una politica di riacquisto e di spargere. La prima fase è che una lingua si salva mica per precura e che c'è la volontà collettiva e individuale di trasmetterla, dunque tocca a noi a fare un sforzo di parlare corso quando noi possiamo, vale a dire tutti i giorni.
Secondo me, di sicuro a scuola è un luogo prediletto da imparare e di trasmissione di questa parte così non se ne va mica abbastanza, qualsiasi un discorso ufficiale di parte dello Stato. Terzo punto, a scuola è importantissima, ma non basta mica. A parte si dà su Stato, si muove, e particolarmente il Consiglio esecutivo, una politica rinforzata di diffusione societale, perché la lingua di oggi a trovare un mestiere, a esprimersi, a arricchisce il nostro turismo, a aprire il Mediterraneo. Dunque questa strategia di diffusione societale passa di noi attraverso una cooperazione rinforzata in cui l'attori di terreno. Si sa che abbiamo cercato di aprire le case di lingua, che sono luoghi dove si parla e si pensa a corso di modo naturale e anche per quelli che certe volte si sono vergognati un po' la mica e poi 4 punti a un livello più politico, ma c'è una palesa tutti i scientifici, cioè quando una lingua è minorizzata, quando una lingua è in una situazione di glossia come è la nostra per rapporto al francese, c'è un statuto d'ufficializzazione o di ufficialità per permettere la salvezza di questa lingua. A very important principle to realize is that bilingualism, multilingualism, is the normal human condition. 3/4 of the world's population are bilingual. Half the world's population is trilingual. In Africa, it's perfectly normal to have 4 or 5 languages. The monolingual condition is a fluke of history. It has evolved because of the colonial past of the last 500 or 600 years. And as a result of this colonialism, there are many parts of the world now where that dominant language has steamrolled the minority languages that used to exist in the area. But it doesn't have to be that way. The evidence around the world is that if carefully managed, if properly managed, in a sympathetic linguistic environment, you can have minority languages and majority languages living quite happily side by side. La mia lingua è un viaggio come un'acqua di sorgenti e la anche ai mari per scoprire altri venti, dove cresce l'amicizia per tutti questi continenti. Avevamo tutti un parlare quasi la nostra bella, eppure siamo tutti bari come tante rondinelle che aspettiamo per contatto con altre lingue sorelle. Dunque, prima riesce a fare, volta, rivolta, che dici? O un'altra? Stavolta, giusta noi sappiamo, non abbiamo bisogno stavolta all'apertura la mossa e principiare a raccolta. Così, volta, immacula volta, giusta noi sappiamo, non abbiamo bisogno stavolta. Non abbiamo bisogno Pratica Lingua è stata creata nel 2016 perché vogliamo creare un luogo dedicato alla diffusione di un corso, aperto tutti i giorni, che fosse una vera casa dove formatori e aderenti si sentissero e in condizioni più buone per sbramarsi in lingua corsa, perché abbiamo fatto constato che in una sala di formazione si ottiene risultati, ma da che lo si franca a porta di sala di formazione, forse a pratica smarrisce. E dunque vogliamo creare un ambito positivo perché questa pratica fosse più a lungo andare e più sola. Allora, guardate, il seguito mi ha dichiarato la guerra come un vero malfattore, mi ha messo gli sbirri appresso
che mi attaccano d'errore, o corso, rifletti un po'. O più che bene non due noi so ciò che io chiamo i corsofoni passivi, so gente che avevano i mezzi di parlare corso quasi quando la piace e quando la piace, ma che sono costretti da freni psicologici, lo sguardo di l'astro, a paura di un sbaglio. Chi mi attaccano per ore, o corso, rifletti un po', versi me si senza gore. Versi me si senza gore. Cosa vuole dire? Chi vuole dire versi me si senza gore? C'est bersi e voilà, si vuol dire versi me, si vuol dire verso me, per aborta me, contro me quasi. Dopo abbiamo gente che vengono a scoprire la lingua corsa, che piano i corsi di corso sono una minorità, e abbiamo di un altro profilo abbastanza esperto, che è quello di gente che parlano benissimo, che non vengono mica qui a imparare, ma che vengono a trovarci un spazio di pratica di sua lingua che ha tendenza a essere di più in più rara nella società. Ma come avevo detto, è un buio mica che non siamo troppi biagi da sadrappola e a forma, d'accordo? Di sicuro che la parlane e è assai interessante. Qui ci sono attività di lingua corsa che noi vogliamo pragmatici e che permettono in furia che sia di sbrogliarsi in situazioni e contesti quotidiani. Tutto il resto sono attività immersivi proprio, c'è il teatro, c'è la musica, dunque il canto, la canzone e la badiella, c'è la chitarra, c'è il violino, c'è la pittura, c'è la foto, c'è la storia, c'è la letteratura. Ci sono attività per yogi, di noi, di sveglio linguistico, di chitarra e di canto e di teatro. Ci sono attività di noi di lingue straniere, dunque si può bene qui a imparare, per un detto, l'inglese, diremo, in lingua corsa. Ciò che è una bella maniera di spiazzare la vergogna, giustamente, a parlare corso, non l'inglese che c'è di noi a picchiarselo. E a tempo si pratica e si impara e si fanno progressi in tutte le lingue, di una tela che ha risultati magnifici. La casa e l'amore due volte, allora che avevano cambiato, che facendo una strofa e un ripiglio. Cominciano per un ripiglio e un ripiglio è appena più corto. Fermo chi dà la scena, vai. 3, 4. Quest'anno abbiamo avuto 350 aderenti settimanali in 35 ateli. Ripresentano poco preso 430 in delle ateli perché ci sono chi piano 2 o 3 ateli per ora. Cifro qui ci conviene assai e anzi ci rallegra, vuole dire che c'è una vera domanda e vuole dire che c'è una vera risposta. Ok, hai capito? E vediamo che sai. Allez, vieni. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Ma cerca lavoriamo a sperderci in un territorio perché tutto il territorio fosse nucciolato con si spazi di diffusione perché pensiamo che ciò che ci vuole per la lingua e soprattutto che la fosse presente in Carruglio. I giovani quando li sortono di qui hanno so di girare un bagno che l'hanno mica in scuola perché noi non li parliamo che in corso e quando li sortono di un'ora e mezzo di chitarra e di canto tanto se li trovano perché siamo in Carruglio cominceranno a dire babà e tu o tanto da qui a 2 anni diranno babà e tu e che hai fatto stasera e così piano piano veneranno a parlare. Gira a me, è vero che i miei amici sono tutti appena come me, dunque parliamo tra noi, allora non parliamo mica che corso, ma parliamo, penso che parliamo abbastanza e proviamo di parlare un po' di, cioè il più possibile, di parlare a gente che sono amici con noi. E qualcuno briscia l'unessa sta a scuola. Veni mancava
insegnante di lingua, dunque cerco di parlare corso nei commerci di prossimità, con gente che forse non ci si aspettano mica. Spesso mi rispondono in francese. Siamo giunti alle responsabilità nel 2014. Abbiamo principiato a creare un servizio che si chiama Lingua e Cultura Corsa. Noi abbiamo un scopo, di fare che la lingua corsa sia normalizzata, che uso sia un uso normale in tutte le attività di Ameria. Dunque, cosa abbiamo fatto perché la sia così? Abbiamo fatto i corsi per tutti gli impiegati che avevano fatto. Presentiamo un rapporto in Consiglio municipale in lingua corsa, facciamo assai traduzione, proviamo a fare che la lingua corsa fosse utilizzata ogni giorno in ogni attività della nostra città. E in ogni attività che noi abbiamo, proviamo a fare che il corso sia più qualcosa che viene in più, ma qualcosa che è al centro di tutte le attività culturali, sportive, l'educazione e anche nella vita normale di ogni ente in Bastia. Cosa dobbiamo fare? Di continuare a fare che la gente in giro a noi si imparissero a dire la lingua e che questa lingua sia la sua lingua materna. E si vede che ha levato i fiori a carte, guarda come le carte, guarda. Ha levato tutti i suoi fiori. Quanto ne ha? Che te ne ha fatto? Tutto. Che te ne ha fatto? La sola. E in Parigi sono da metro, mai capito? Ma poi gli stavo mica io gasto io. Non lascio. Ah, questo sì che è bello. In primo ringrazio per questo progetto perché ci vorrebbe che tutto il mondo parli, dei nostri, parlo dei nostri, che non parlessimo tutti i corsi. Perché la gioventù e hai un fiorino, li parlo corso non capisce manco. Ma voglio intontre. Hai capito tu? Allora, o più possibile, quando io ho la carta, mi disputo sempre, parlare corso, gente. Ma c'è i francesi, si campano quando li sentono a parlare corso. Si campano, è vero. Da qui a poco tutto il mondo sa. Allora, qui penso che se non parlassimo o più possibile e fare i soggetti come fate, o più possibile, speriamo che capace possiamo parlare a tutti i corsi. Piano piano, Sapete che un amico qui a Vanemica è in Portogallo, è portoghese, ma se voi vedete questo fratello, sì, gioca a carte con noi, vuole parlare, non lo parla mica proprio, ma vuole parlare con loro e ridono quando lo dice una pazzastecca, come lo si dice, che parole, ma se qui si mette in movimento per poter parlare a corso. E io trovo che è magnifico, nel nostro paese, che non si perdesse mica, se non si perde anche la lingua corsa allora si perde tutto, dice a chi? Ma mi hai capito, si perde tutto qui. Je ne parle pas le corse. J'ai commencé à faire des efforts. J'ai ravalé toute ma honte parce que c'est très très douloureux de ne pas parler sa propre langue. J'ai ravalé toute ma honte et je suis allée m'inscrire à des cours du soir de Corse à Portiuec. Et tous les lundis soirs, je vais prendre ma leçon. No. C'est beau, d'accord? Je crois que la langue a du mal à exister en tant qu'outil, justement, parce que la culture est en train de disparaître. Nous sommes devenus malheureusement énormément de culture française, donc notre langue, quand elle parle en corse, elle traduit du français. J'ai eu besoin d'apprendre le corse parce que j'écrivais en français sur des thèmes, des sujets profondément corses, et j'avais pas les mots. Parce que ces mots en français, ils n'existaient pas. Parce qu'ils devaient traduire des concepts qui étaient profondément corses et qui en français n'existaient pas.
j'ai fait mon dernier livre sur la traversée de la Corse à cheval. Et à un moment donné, on arrive au col de Caprunal et chaque fois, j'ai une très très grosse émotion. Donc j'écris dans mon bouquin cette émotion et je dis, c'est ici qu'est née ma race. Bon. Mon éditeur me rappelle en me disant, votre race, qu'est-ce qui vous prend? Il c'était comment? Grand, blond, les yeux bleus, les autres races, qu'est-ce que vous en faites? Je dis, non, vous savez très bien que j'ai pas voulu dire ça. Je veux parler de ma race, des maestracci, d'Amosterpa. Il me dit, mais scrivete Aosterpa. Ce que je pense de la langue corse aujourd'hui, il y a de quoi avoir énormément de soucis pour deux motifs. Bon, d'une part, parce que la langue est plus parlée. Et ensuite, à mon sens, ce qui est de plus en plus parlé et écrit, c'est une sorte de sabir barbare, qui est une espèce de langue française mise à la sauce corse. Voilà, un peu comme on fait du veau aux olives en faisant croire aux gens que c'est de la cuisine corse. Et là, on fait sensiblement la même chose. Alors donc, je lis avec épouvante dans les journaux, Afier a dit à ruralida, qui sera à ruralida, Afier a dit rudio ou de campagne. Ensuite, on s'aperçoit qu'on est en train de faire du corse audible à tout le monde. Voilà. Et pour moi, c'est insupportable, parce que la langue, elle est censée véhiculer aussi une manière d'être, une manière de vivre. Et en changeant les mots, en changeant les tournures, en faisant qu'on parle le corse comme on parlerait le français, la langue est en train de perdre complètement sa substance, je trouve. So sicuro che li corsi manco una verranno tortu chiappi da tanti rumore si chiappi hanno verso portu. Après, une langue, ça va avec une manière de vivre. Unusu, des campas. Et ça aussi, c'est quelque chose qui s'est complètement perdu. Parce qu'on ne sait plus vivre au son de cette langue et à ce que nous dicte cette langue. T'avedi ottito e ugui posso indolu. Awa chi sei venuto, caro amico mi consolo. Te vi darei chi corre su in boni vaggio qui so solo. Mi pare vera che sa ripiglia di piano piano un è un canto in messa e un è un canto strano un si solo in Bonifacio accanto a te c'è Alano. Tu mi parli Alano, c'è un coso vidolo Matteo. A dirigo franca e chiara, un manco di Galadeo. Di corsi in Bonifacio a ti ripeto un ci so che io. O ti mi rispondi soprattutto un affare di istinto, più che anche di talento, di voce. Cioè risente, senza cercare e sapere mica, cioè risente di dire corsi, anzitutto. È una maniera di esprimersi. E ciò che si perde quando un qua appena usi. Trovi c'è parenti che ci sono appassionati, c'è appassionati di canto, ma dopo l'atto culturale si perde appena troppo. Mantenuta stavi re tu e ste cose paesane si parleria di più se lo pagava un nostro pane. Ciò che mi interessa di noi in questo percorso è che utiamo rispondi per poterlo imparare. C'è stato mezzi, per esempio penso all'Ambrasco qui,
i media moderni, i reti sociali, i blog, ciò che può pare un strumento più colonizzatori che diventa un strumento di trasmissione, non so mica con i suoi autopercorsi. A te ho detto, ma è un fatto importante questo. Io è un stesso. Ci siamo conosciuti mica non amici, ma non molto sito, di un sito culturale, ma che più che giusta di non c'è mica spera di ridurre un corso come della danza, ma c'è un spazio che si è creato, che si è già qui, è andato fuori alla fine. A tempo ci l'ha come dire, creduti e accompagnati e in un progetto di società che non abbiamo, quindi è un progetto di società bilingue. E tanto qui le difficoltà nascono quantunque da un politico e c'è la brama di poter continuare a sviluppare la traccia e la costruzione che abbiamo messo in onda qui. Ma per esempio il progetto di didattizzazione di Un Diame Rispondi, qualcosa che è un affare tremendo, posto che abbiamo gustato che la famiglia non trasmette più, la tradizione non trasmette più. Tanto nascono le scuole, o mezzo associativo, a rete sociali per poter imparare o Diame Rispondi. Ben a dire che i sociali, con i arnesi noi, si impossessa di la trasmissione e quindi è un affare di vitalità tremenda, posto che è un istinto di vita che pia e che si impossessa la tradizione, è importantissimo. Una letteratura troppo confinata, a un momento dato, ha difficoltà a aprirsi. Usi tanta, facci schiattare, apri tutto qui e un filo di elaborazioni. Noi abbiamo il potere di far nascere una nuova generazione perché la nostra di vera che non parla oggi più, di vera che il corso si sta voluto come una simbolica, ma c'è un paradosso che di un simbolo non si parla più. Dunque, piuttosto di parlare al corso, ci vorrebbe piuttosto a parlarlo. Aujourd'hui, on a une situation de double identité. On est corse. Ici, tout le monde dit que le corse est ma langue maternelle. Je veux bien les croire, mais combien disent qui dit vrai? Certains disent vrai, mais d'autres se représentent ce qu'ils voudraient être. Je pense que c'est à notre génération de faire le premier pas et d'aller vers nos parents, de leur parler en corse pour continuer cet échange. Et c'est à nous d'apprendre à nos enfants plus tard, de leur donner l'habitude de parler et sans se forcer, parce que c'est un moyen de communication, c'est pas une matière. Il ne faut pas l'apprendre comme une matière. Il n'y a pas de langue vivante qui existe sans un support politique fort. Moi, je suis un militant de la co-officialité. Peut-on aujourd'hui légitimement refuser à la langue historique des Corses de ne pas être officielle sur le territoire qu'il a construite? Bon, allora, qui, ultimo corso. Dunque, abbiamo fatto tutto qui e siamo qui in tutti questi sfidi di sociolinguistica, è una sfida scientifica qui per rapporto a un statuto. Ma il statuto di questa lingua qui, intanto che lingua? Cosa è una lingua finalmente? Una continuità, bella di che la lingua si pianta mica in Bonifacio, Franca i buchi, e aiuta a fare dimostrazioni oggi che questa lingua qui possiamo considerare torna alla sua storia da lingua in continuità, bella di una lingua che non è mai sola. Forse sarà interessante di contrastare più con gli anziani, perché non si piglia mica il capo come noi, di sciaccare i francesumi, anche italianismi.
2 o 3 giorni fa mi ha detto, parlare con la mezzia, parlare di certi proverbi di fortuna, mica fortuna. E la mezzia, 88 anni, ha detto, ti conosco uno, sta assente, qui di conoscenza, non si levi a mattina. E poi parla quasi che corso, vedi? Allora, traduzione in lingua sputica che sarebbe? In lingua sputica cercheremo di mettere a rizzarsi e a fortuna. C'è un sentimo di appartenenza, mi sento corso, ma ci sono potessi gente che parlano mica o corso, che non hanno mica avuto la fortuna di parlare corso e che si sentono corso. Dunque la fare della lingua è un criterio, ma non è mica un solo criterio per sentirsi corso. Penso che a un momento dato ogni persona deve avere una démarche anche personale di voler imparare la lingua e ci vuole di un'altra parte che decidi tutte le possibilità perché la persona imparisce il corso. On s'est vu la dernière fois il y a 13 ans. Qu'est-ce qui a changé pour la langue corse depuis et qu'est-ce qui doit encore changer à ton avis pour que la langue devienne encore plus vivante qu'elle est aujourd'hui? Allora, come ha cambiato la lingua in 13 anni? Penso che c'è un piccolo principio di ripresa sociale, ma chiugo. A tempo sappiamo che la trasmissione in famiglia è sempre problematica, viene a dire che sarebbe tra 3 a 5% di trasmissioni. Dunque, vuol dire che se noi non istituzionalizziamo mica la vitalità linguistica, ha da continuare a lavorarsi. Penso che la ripresa istituzionale della lingua è principiata, dunque potremmo dire che ci sono segni quantunque positivi. La lingua non è mai stata così presente nei media, non è mai stata così presente nella letteratura, non è mai stata così presente in scuola. E a tempo c'è sempre questa volontà di vederla di più in più in carruggio, in famiglia, nella vita sociale. Dunque siamo in progressi. E a tempo la lingua è sempre in pericolo in la società. Quello con l'amica gueppe gioca a bocce, qua c'ho le gueppe gioca a bocce. C'ho le bocce, metti bocce e poi dopo c'ho lo mezzo. Quello con l'amica gueppe è mica un giocatore di bocce. Perché la lingua due intesi torna alla lingua di Ucaruggio, alla lingua dell'intimità, la lingua di ricreazione, la lingua di un porto, la lingua di un commercio, di un scambio. C'è da volere quantunque appena di pazienza. Passeremo per la tappa di ufficialità, passeremo per una tappa appena artificiale, viene a dire i luoghi che saranno incoraggiati a fare uso della lingua corsa e aspettare con la creazione e con una specie di contaminazione sociale un passo francato di presenza in la lingua dell'intimo, eccetera. Est-ce qu'il y a un seul Corse dans ce pays qui ne veut plus parler le français? No, penso, a me mi piace la parola qui di Kateb Yassine, l'algeriano o scrivano, che dice le français est un butin de guerra. Dunque a noi il francese è un strumento, un codice che ci è stato dato dalla storia, un vigo mica perché ci abbiamo da staccare o abbiamo da essere privi di un strumento di comunicazione potente, ma non ci abbiamo mica da contentare.
Pedro. Ah, Pedro. È diventato Pedro. Jean-François. Ah, bon. Fratello di Paolo Sono bravi, zitelli, sono bravi. Dans ce village, s'ils vont à l'épicerie, s'ils vont à la boucherie, les enfants s'adressent aux personnes adultes en Corse. Allez, pe Pasqua, pe avesta di Pasqua, felice, compra lui, pe dege di deli, dege. Et ognuno avrà due ioi, d'accord? Vinci, sicura vinci. Ce que j'ai voulu vraiment voir dans le site bilingue, justement à Loreto, parce que moi je pense que c'est un des seuls en Corse où il y a un niveau aussi important hein, en langue corse. J'ai voulu voir justement si la langue de sociale était la langue de l'école et comment elle pouvait justement coïncider avec l'enseignement en français. Sono giunto a poco presso 15 anni fa in Loreto, a scuola era già bislingua e penso che è passata bislingua negli anni 2000. C'era una forte domanda in petto a un contesto sociale di un paese, in più che c'era già presente in paese un centro bilingue in scuola corsa. Penso che l'interesse maggiore, in posto che la maggior parte di gente parla corso in paese, era di far passare questa lingua in scuola per imparare di più e per imparare a scrivere di più. Non mica messo che qui è nell'orto, qui è messo in. À partir du moment où les enfants sont bilingues, donc on veut qu'ils aillent vers un certain bilinguisme, je dirais que eux, si vous voulez, ils passent d'une langue à l'autre quasiment sans s'en apercevoir. Je ne vais pas dire une traduction, mais c'est simultané, quoi. C'est la bilingualité. Donc maintenant, qu'on explique une notion en langue française ou en langue corse, je pense que pour mes élèves, peu importe. Le tout, c'est que la leçon soit bien expliquée. Dopo c'è un interesse linguistico. La lingua corsa, sappiamo, è una lingua ladina, dunque attraverso a imparare si può mettere in piazza parecchie strategie, le sigale, di grammatica. E già è di noi, ma serve assai nell'imparare di altre lingue, l'italiano e lo spagnolo. Allora manco l'anguilla. No, anguilla. Manco una druida. Ma l'avete vista no? C'erano? Io ho vista una, esatta. A giudicare di guagucciare, non nell'era. Manco. Io maestro, l'estate quando vado. Ma sai quanto ne muoio? Vedi. 453. Vabbè. Solo. No, risole. Caiasolo. Con quale? E come zio. In un giorno? No. Quando sono giunto, dunque, egli erano i più maggiori, dunque erano in scuola maggiore insieme e penso che erano complici in petta la lingua e di noi mi ha fatto assai piacere di trovare che si parlavano che corso. Parla con l'altri parlavano francese, tra di lui si parlavano che corso. E oggi sempre parlano corso tra di loro. Sono ad un corso che c'è la lingua corsa che parla corso. Come muovo e tutto il mondo. Et pourquoi tu as dit l'école t'apporte rien? L'école m'apporte des choses, mais la langue corse à l'école... La langue corse, c'est pas l'école à moi qui me l'a apporté. Et lire en corse, écrire en corse, c'est pareil. C'est pareil qu'écrire en français. Non, mais en français, il fallait apprendre à lire et à écrire. Oui, à l'école, on apprend le français. Le corse, moi, je l'ai appris en dehors de l'école. Même à l'école, on apprend le corse. C'est tu che l'hai fatto? C'est tu che l'hai fatto, Vabbè, poco forte tu. Tu che l'hai fatto? Lasciare un po' di messo zucchero e messo il cioccolato. In Loreto è sempre stata praticata e beh, in parecchi paesi si sente più o si sente di meno parlare la lingua, ma questo è un fatto stesso di l'evoluzione, penso, della società. Et qu'est-ce que vous voulez faire quand vous serez plus grand, vous savez déjà? Oui. Pour Caio.
Cabraio. Et toi, tu voulais t'occuper des chèvres, cabraio. Et qu'est-ce qui a changé alors? E ha changé le physique de l'homme, ha scambiato avanza. Après, se legava un po' sui aglia, non è mica soffio, ma i porcelli è meglio. Mi appassionato di più. Toi, qu'est-ce qui a fait que tu as décidé de changer de métier? Mi avevi detto che era epica così, ma non mi è mai piaciuto l'animale. Dunque io ho cominciato a lavorare come un caffè giovane e non ho più buciato. No, non c'è su mezz'ora, non che mattina io. Allora, i miei parenti hanno aperto domani, a charcuteria o mi vengono. Già mattina. Preferisco parlare a corso che francese. Quando posso parlare a corso, mi ne prego mica. Et dans le village, vous êtes le seul qui préfère parler le corse? No, c'è un mondo, c'è i giovani, ora si sono mossi i giovani e allora i corsi si sono mossi. Più va, più c'è giovani che parlano corso. Et le français, vous avez commencé à parler à quel âge? En même temps, hein. Sans problème? Sans problème. Voilà, donc c'est possible. Ah oui, évidemment. Corso. Et quels sont vos souhaits pour la Corse et pour sa langue? Che la danghi fiato finalmente più che la guerra, finalmente più che possiamo parlare a corso, parliamo corso, che è la più bella lingua del mondo. Voilà. Et on les aura. Ci battiamo di peta uno Stato con un volisanta nuda, un volisanta brama popolare, materializzato da un successo scontro dai centri di formazione di Pai Maiori, materializzato dai siti, i blog, la piegazione, un manca nemica, in corso e poi lingua corsa, materializzato dall'attività associativa, di poi anni e anni, ma anche di più avanti. La DESEC, filo d'imparare, pratica lingua, artia, associo immersione, basta parlare, e tanti di noi. Materializzate dalla produzione letteraria sempre in crescita, materializzate da un successo che riscontrano esempi in nostre mobilizzazioni, materializzate dal consenso di politici di tutte le tendenze, nazionalisti, di dritti, di manca, per portare rivendicazioni in conosco, fa e domandare. È sempre stata la nostra maniera di funzionare. Ma se quando noi domandiamo non ci rispondi niente o sempre di no. Capite bene chi fa e domanda. Mica forza oggi. Ma oramai termini punta e rima più strappati. L'originalità è stata una maniera di rivendicare. In modo pacifico, in tutti i casi, colorito, con i fumigènes, i banderoli, i sciarpi, i bandanà. Pas adhéré, mort a soci di Agosto Gazana, gli stessi per il gruppo culturale, dunque una vera mostra intorno a dei marci di evolutivo. Ecco, noi siamo giunti e penso che tutta questa originalità, questa forza, fa dimostrazione con migliaia di persone in Caruso, ci ha permesso di avere un peso e di far passare concetti che innanzi non erano mica così evidenti. Dunque oggi si parla di più in più di immersioni, per esempio l'agufficialità è sicuro che è un concetto che tutto il mondo conosce, ma l'abbiamo popolarizzato un po' di più, soprattutto abbiamo molto peso non certi voti quando abbiamo fatto mobilizzazione in Nantes, all'Assemblea di Corsi. Per ciò che è il concetto stesso di società bilingue si vede bene che abbiamo fatto la città come essendo veramente l'oggettivo a toccare. Cioè a un momento dato, questa capacità
di compensare l'oceano di francese che è intorno a noi, che ci annega. Dunque, ci va passare per l'immersione. L'immersione mica perché c'è il francese, ma per giungere a al francese. Ciuca è in Francia caggio compatto e quando sono giunta in Corsica avevo 11 anni. Non si conoscevo nulla di lingua corsa. E al collegio caggio scoperto la lingua corsa e caggio comincio a imparare. Non sono anche capace di parlare corso, ma uso lettere e uno scritto mica troppo duro o posso capire. È un principio e sul principio godevo a scuola. Allora, facciamo la venita colazione. Corso obbligatorio da sesima a terminale. Lingua e cultura corso, patrimonio mondiale, mica tsunami. Bon, alors vous idées, on se heurte à des difficultés d'emploi du temps, on se heurte à des difficultés d'optionnalité, on se heurte à ce qu'on appelle l'argument de l'horaire dissuasif qui est placé à des heures soit très matinales, soit tardives. Les solutions, elles sont connues depuis des années. C'est la généralisation de l'enseignement bilingue, c'est le caractère obligatoire de l'enseignement de la langue corse, c'est la multiplication des équipes pédagogiques bilingues. Nous avons dans l'académie, à l'heure actuelle, 250 enseignants d'autres disciplines qui sont habilités à enseigner en Corse. Leur compétence a été validée par l'académie. À peine 10% sont à l'heure actuelle mobilisés dans des filières bilingues. Dimmela tu, uomo di attarra, tu radica annodata, dimmela, un varro di sottomissione che pesa ancora da te. Tu che hai campato, forte, come una pietra bianca, povero, come povera è la miseria, muto, come il povero è muto, ma corso, come il corso non è più. Dimmela, tu uomo di attarra, causa di amirotta, dimmela, un varro di sottomissione che pesa ancora da te, a te pretende, forte, come una pietra bianca, povero, no, morghe oggi a miseria, muto più, oggi parlo per te. Corso sì, come il corso non è più. Ie, libero, quanto tu si può essere. La lingua corsa per me siamo in una situazione difficile e giunge all'ultima. Ho compiato di dire che tutti gli anni c'è un progresso, si progressa di una scuola in più, o tanti siti di iscritti in più o in meno. La lingua corsa in traccia dimora e siamo noi i testimoni di questa situazione qui. Oggi figlioliamo tutti, questa lingua sparisce piano piano. Nella società non c'è più spazio per erede. Anche pure in paese, sentite in un caffè in paese, si parla francese. Si può entrare in città non se ne parla. Non c'è più un magazzino, un caffè, un ristorante, dove si può entrare parlando corso. O quello che parla corso è un marginale. A me mi è caduta un furgone di pizza, comandare pizza e parlare con un amico, parlare di corso, il tipo ci spone la pizza nel furgone mi dice coupé, morceau. Pensavo che non eri portoghese, sappi tu. Ma non mi faccio ridere, ma ne siamo qui. Un tempo che comincia di guai, di bevi, distrazioni, di ranghi,
di lacrime, di dolo, di pianti, di sommissioni, di strazione. Allora in più non aveva più spazio sociale, la lingua stessa è in pezzi, è parlata a pezzi a bocca, ma questo non è mica un problema. Sarebbe diabete da si che parlata anche non importa come, ma che da si parlata. O peggio è che oggi non è più parlata, non è più parlata. Ed è la stessa per la cultura corsa. Ferma 2 truppe di teatro che datano degli anni 70. E se voi vedete un spettacolo in lingua corsa, unicamente in lingua corsa, l'ha giovato 2 anni fa. E beh, se non c'è mica traduzione, non c'è più una sala per avere lo spettacolo. Cioè deve essere una decina di persone concernate per questo spettacolo in lingua corsa. Allora, dunque la situazione è qui. A oggi di Grecia antica, di Cauria e di Avilitos. L'Esium era morto, vigna di rinascere. È così difficile di salire. È così difficile. Perché ne siamo qui? Perché ne siamo qui? Io penso che siamo in un capo, una linea dritta del progetto Jacobin che è di sdrugliare tutte le lingue di Francia, tutte le culture di Francia, tutti i popoli in sua cultura di Stato, che è la cultura superiore, la cultura dei re. In Francia non c'è con la lingua. Nella Costituzione francese è detta l'articolo 2 è il francese, quest'altro non esiste nemica. Macron l'ha detto in un discorso a Sorbonne, la France porta l'universalità. E questa Francia qui che tomba tutto il paese. Allora si dà un po' di soldi. L'assemblea di poi che ha dato il potere regionale ha sparto un po' di soldi per aiutare. Ma questa lingua ha bisogno di una lotta politica maggiore di la dominazione linguistica francese e sul movimento politico qui non esiste mica. Questa forza politica qui non esiste mica. La lingua è il suo sistema di disparizione, è programmata, è la programmazione del jacobinismo. Forse domani la Francia pensa altrimenti, pensa un'altra Francia, una Francia plurielle come è, che mette in piazza tutto ciò che il jacobinismo tomba, che ritrova i suoi popoli, le sue identità, le sue culture, le sue lingue. Questo può essere anche un bel progetto politico per la Francia. E la Corsica è ciò che propone in fin di conto alla Francia, un altruismo. Può essere fatta all'estero, perché a scuola se è ben fatta, a me mi ha imparato il francese, non vedo mica come non mi mica imparato il corso, non ho mica imparato il corso come per figliolo. Se è ben fatta l'educazione nazionale, l'insegnamento, è bella da imparare, forse è da parlare, che mi ha imparato il francese. Les langues sont particulièrement précieuses parce qu'elles sont le signe de ce qu'est la mémoire de cette humanité. Et la mémoire de cette humanité, elle est différente d'une terre, d'une vallée et d'un pays à l'autre. Et toutes ces mémoires, il faut les préserver parce qu'elles sont la richesse de l'humanité. La lingua ha bisogno di essere parlata, la lingua ha bisogno di, quando lo si dice la lingua urbana, è verità. Se non diventa che la lingua della canzone, un po' mica campare.
sei ottimista per la nostra lingua o pessimista? Pessimista. Ma non c'è mica di lavoro. Qui sono obbligato a dirla perché chi si è filmato è da passare via. Merda. C'è stato l'affare di chi mi ha allegrato assai, di Marcello Jurecek, che è un giovane scrittore, insegnante, che è diventato il primo aggregato della lingua corsa. È una cosa meravigliosa. In più c'è un nome, Jurecek, che è un nome d'origine polacca. Oh. Che bella lezione. L'importanza che lei ha la lingua è o campasselle. Sa funzione della lingua, questo per me è di natura a risolvere tutti i problemi, di tutti gli indizi che venissero da dove arrivano, che li fossero francesi o no. Il giorno che faremo l'amore in corso la lingua sarà salva. Non è mica torto, perché non c'è mica più intimo e quando la gente sa un'arba, essere sicuro che tutto il mondo sa un'arba in corso, questo è... Sono positiva io, perché? Perché quando sento a mia violina, che ho 4 anni, parla corso, mi la bene questi quantunque. Siamo militanti di una costruzione presente e poi quello che non mi caga abitudine, quando ballo, chi so, mica ottimista, io sono realista, quindi chi so e sono persuaso, oggi, che è una sbucata. Punto e basta.